Beh, meglio di Wanda Osiris. E procediamo con la lettura. E alla fine, gran Dio, ho veduto come l'Apostolo, ho veduto il centro del mio Aleph, dal quale traduceva non l'infinito mondo, ma lo zibaldone dei miei ricordi. Così la neve al sol si dissigilla, e così al vento nelle foglie lievi riaffiora la sentenza di Sibilla. Ero davanti alla scalinata del mio liceo, che saliva bianca verso le colonne neoclassiche che inquadravano la porta d'ingresso. Ero come rapito in spirito, udivo come una voce potente che mi diceva: quello che ora vedrai, scrivilo pure sul tuo libro, perché nessuno lo leggerà, poiché tu stai solo sognando di scriverlo. E al sommo della scala era apparso un trono, e sul trono vi era un uomo dalla faccia d'oro, dal sorriso mongolo e atroce, il capo coronato di fiamme e di smeraldo, e tutti levavano i calici per rendere omaggio a lui, Ming, signore di Mongo. E sul trono, intorno al trono, stavano quattro viventi: Tung dal volto di leone, Vultano dalle ali di falco, e Barin, principe di Arboria, e Uraza, regina degli uomini magi. E Uraza stava discendendo la scala avvolta di fiamme, pareva una grande meretrice ammantata di porpora e di scarlatto, adorna d'oro, di pietre preziose, di perle, ebra del sangue degli uomini venuti dalla terra. E al vederla stupivo di un grande stupore. E Ming, seduto in trono, diceva di voler giudicare gli uomini della terra e sogghignava l'ubrico di fronte a Dale Arden, comandando che essa fosse data in pasto a una bestia venuta dal mare. E la bestia aveva un orribile corno sulla fronte, le fauci spalancate, i denti acuminati, le zampe di rapace, la coda come mille scorpioni. E Dale piangeva e invocava aiuto. E in aiuto di Dale stavano ora salendo la scala i cavalieri di Undina, su mostri rostrati con due sole zampe e una lunga coda di pesce marino. E gli uomini magi, fedeli a Gordon, su un carro d'oro e di corallo, trainato da grifoni verdi col lungo collo crestato di squame, e i lancieri di Fria sugli uccelli delle nevi, dai becchi contorti come cornucopie durate, e infine su un cocchio bianco accanto alla regina delle nevi, arrivava Flash Gordon e gridava Ming che stava per cominciare il grande torneo di Mongo che avrebbe pagato per tutti i suoi delitti. E un cenno di Ming erano calati dal cielo contro Gordon gli uomini falco che offuscavano le nubi come sciame di cavallette, mentre gli uomini leoni con risi tridenti unghiuti si diffondevano per la piazza di fronte alla scalinata. E incerto di quella battaglia Ming aveva fatto un altro cenno, i suoi razzi celesti si erano levati alti nel sole e stavano lanciandosi sulla terra, quando a un cenno di Gordon altri razzi celesti del dottor Zaro si erano alzati a volo e nel cielo si era accesa una maestosa tenzone, trasibili di raggi mortali e lingue di fuoco, e le stelle del cielo parevano cadere sopra la terra e i razzi penetravano nel cielo e si arrotolavano liquefatti come un libro che si arrotola, ed era venuto il giorno del grande gioco di Kim, e avvolti da altre vampe multicolori si schiantavano al suolo gli altri razzi celesti di Ming, travolgendo sulla piazza gli uomini leone, e gli uomini falco precipitavano avvolti dalle fiamme. E Ming, signore di Mongo, lanciava un urlo di bestia feroce e il suo trono si rovesciava e rotolava per la scala del liceo, travolgendo i suoi pavidi cortigiani. È morto il tiranno? Scomparse le bestie venute da ogni dove, mentre un abisso si spalancava sotto i piedi di Uraza che sprofondava in un vortice di zolfo, saliva ora in alto davanti alla scalinata del liceo e sopra il liceo una città di cristallo e di altre pietre preziose, propulsa da raggi di tutti i colori d'arcobaleno, e la sua altezza era di 12.000 stadi e le sue mura di diaspro simile a vetro puro erano di 144 cubiti. E in quel momento, dopo un tempo che era stato di fiamme e vapori al tempo stesso, la nebbia si rarefaceva e ora vedevo la scalinata, libera da ogni mostro, bianca nel sole d'aprile. Sono tornato alla realtà. Stanno suonando sette trombe, sono quelle dell'orchestra cetra del maestro Pippo Barzizza, dell'orchestra melodica del maestro Cinico Angelini, dell'orchestra ritmo sinfonica del maestro Alberto Semprini. Le porte del liceo si sono spalancate e le tiene aperte il dottore Moglieriano del Casce Fiat, battendo con un bastone per annunciare la sfilata degli arconti. Ed ecco che sfilano, scendendo su ambo i lati della scalinata, i maschi usciti per prima, disposti come una schiera di angeli per la discesa di tutti e sette i cieli,
con giacca a righe e pantaloni bianchi come tanti pretendenti di Diana Palmesi. E ai piedi della scalinata appare ora Mandrake, the magician, che fa volteggiare la sua canna con disinvoltura. Sale, salutando col cilindro levato, mentre ogni passo la base dello scalino si illumina e canta I build a stairway to paradise. Mandrake punta ora il bastone verso l'alto per annunciare la discesa della Dragoon Lady, inguainata di seta nera, e ogni scalino gli studenti si inginocchiano e tendono la paglietta in atto d'adorazione, mentre lei canta con voce di sassofono in calore sentimental, questa notte infinita, questo cielo autunnal, questa rosa appassita. E dietro a lei scendono, finalmente ritornati sul nostro pianeta, Gordon, Dale Arden e il dottor Zaro, intonando Blue sky smiling at me, nothing by blue sky do I see. E li segue George Formby con il suo ukulele, strimpellando col sorriso cavallino, it's in the air, this funny feeling everywhere that makes me sing without a care today, and I go my way, it's in the air, it's in the air. Calano i sette nani, recitando ritmicamente il nome dei sette re di Roma, meno uno, e poi Topolino e Minni, sotto braccio Orazio e Clarabella, un'usta dei diademi del suo tesoro, al ritmo di Pippo Pippo, non lo sa. Seguono Pippo, Pertiche, Palle, Cipe, Gallina, e Alvaro, piuttosto Corsaro, con Alonso, detto Alonso, già arrestato per furto di giraffa. E sotto braccio, come tanti sodali, Dick Fulmine, Zambo, Barreira, Maschera Bianca. E poi tutti cantano il partigiano nel bosco. E poi tutti i ragazzi del cuore, De Rossi in testa, con la piccola vedetta lombarda, il tamburino sardo, il padre di Coretti con la mano ancora calda della carezza del re, al canto di Addio Lugano, bella. Fei, mentre Franti, in ultima fila, pentito, sussurra, dormi, non piangere, Gesù diletto. Scoppiano fuochi d'artificio, il cielo assolato è un tripudio di stelle d'or, si precipitano dalla scalinata l'uomo del Termogen e 15 ziga e tani, il capo irto di matite presbitero, che disarticolano gli arti in un tip-tap furibonde. Ah, Yankee Doodle Dandy, sciamano grandi e fanciulli della biblioteca dei miei ragazzi, Gigliola di Collefiorito, la tribù dei conigli selvaggi, c'è la signorina di Solmano, Gianna Preventi, Carletta di Carnoel, Rampichino, Edita di Ferlac, Susetta Monenti, Michele di Valdarta, Melchiore Fiammati, Enrico di Valneve, Vaglia e Tamarisco, sovrastati dal fantasma aereo di Mary Poppins, tutti coi capellini militari dei ragazzi della Via Palle, nasi lunghissime la Pinocchio, tap dancing del gatto e della volpe. Poi, a un cenno dello psicopompo, appare Sandokan. È vestito di una tunica di seta indiana, fermata alla vita da una sciarpa cremisi adorna di pietre preziose, il turbante fissato da un diamante grande come una nocciola. Dalla cinta gli spuntano i calci di due pistole di squisita fattura e una scimitarra dal fodero tempestato di rubini. Baritoneggia mai lu sotto il cielo di Singapore. In un manto di stelle d'oro è nato il nostro amore. E lo seguono i suoi tigrotti, Yagatan tra i denti, assetati di sangue, che inneggiano Mon Pracem, fottiglia nostra, che befasti l'Inghilterra. Vittoriosa ad Alessandria, Marta Suda e Gibilterra. Ed ecco ora Cyrano de Bergerac, la spada sguainata, che con voce nasale e con ampio gesto interroga la folla. Conosci mia cugina? Che tipo originale? Modesta, sai, carina, non puoi trovarlo uguale. E dietro lui viene morbida Josephine Baker, ma questa volta a poil, come le calmucche di razze popoli della terra, salvo un gonnellino di banane alla vita, e accenna morbidamente, oh, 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 qual provo tormento e dolore al pensar che vi offesi, oh signor. Scende Diana Palmesi cantando il n'ia pa d'amour, Yannes de Gomera gorgheggia iberico, Maria Lao, lasciati baciare. Giunge il boia di lilla con Milady de Winter, lui piangendo singhiozza, son fili d'oro i tuoi capelli biondi e la boccuccia d'oro, e quindi le spicca il capo con un colpo solo, sguiss, e l'adorabile testa di Milady, segnata da un giglio inciso fuoco sulla fronte, rotola sino in fondo alla scalinata, quasi sino ai miei piedi, mentre i quattro moschettieri accennano in fassetto, that's where Milady's a tramp. Scende Edmond Dantès canterellando, questa volta amico mio, pago io, e la batte Faria, che lo segue avvolto nel suo sudario di tela di sacco, lo dice, lo addite, dice, è lui,
Sì, sì, è proprio lui. Mentre Jim, il dottor Livesey, Dor Trelawney, il capitano Smollett e Long John Silver, travestito da Pietro Gamba di Legno, che ogni gradino batte un colpo di piede e tre di protesi, gli contestano i diritti sul tesoro del pirata Flint. E Ben Gunn, col sorriso di Grillo Griffi, dice sai sui denti canini, cheese, con clangore di stivali teutonici, scende il camerata Richard, facendo risuonare le sue clacchette, arrivo di New York, New York is a wonderful town, the Bronx is up and the butter is down. Ride, scende l'uomo che ride al braccio di Lady Josiane, nuda come può esserlo solo una donna armata, facendo almeno 10 passi per ogni scalino e scandisce, I got rhythm, I got music, I got my girl. E lungo la scala si stende ora per miracolo scenico, ordito dal dottor Zaro, una lunga monorotaia scintillante, lungo la quale arriva la filotea, giunge al sommo, penetra nell'atrio del liceo, come da un allegro alveare ne discendono, ripercorrendo la scala verso il basso, il nonno, la mamma, il papà che tiene Ada piccolissima per mano, il dottor Osimo, il signor Piazza, Don Cognasso, il parroco di San Martino e Granola, con il collo fasciato da un'armatura che gli sostiene persino la nuca, come Eric von Stroheim, raddrizzandogli quasi le spalle. Tutti cantano la famiglia canterina, dalla sera alla mattina, zitta zitta, piano piano, va in sordina il trio Lescano. E mentre su tutti plana Meo, con le sue grandi orecchie al vento, superbamente asinino, irrompono in schiera disordinata tutti i ragazzi dell'oratorio, ma in uniforme della pattuglia dell'avorio, spingendo avanti Fang, la flessuosa pantera nera, e salmodiando esotici vanno le carovane del Tigray. Poi, dopo alcuni crack crack su rinoceronti di passaggio, levano le armi e i cappelli per salutare lei, la regina Loana. Essa si mostra col suo casto reggiseno, una gonna che quasi le scopre l'ombelico, il volto celato da un velo bianco, un pennacchio sul capo e un ampio mantello mosso da un fievole vento, ancheggiando le giadra tra due mori vestite da imperatori degli Incas. Scende verso di me come una fanciulla delle Ziegfeld Follies, mi sorride, mi fa un cenno di incoraggiamento, mostrandomi il riguardo della porta della scuola in cui si profila ora Don Bosco. Lo segue Don Renato, in clergyman, che intorno alle sue spalle, mistico di larghe vedute, due umbre nobis, una facta sunt, infra laterna stabimus, olim lili marlen, olim lili marlen. E il santo, con il volto ilare, la veste impillaccherata, i piedi impacciati dalle sue scarpe salesiane ad ogni tap e tip che tenti di scalino in scalino, tiene teso avanti a sé come fosse il cilindro di Mandrake, il giovane provveduto, e a me pare che dica omnia mundo mundis, e la sposa è pronta, le fu dato di vestirsi di un biso splendido e puro, il suo splendore sarà simile a gemma preziosissima, io sono venuto a dirti ciò che deve accadere tra breve. Ho il consenso. I due religiosi si dispongono ai capi opposti dell'ultimo gradino e fanno un cenno indulgente verso il portone da cui stanno uscendo le ragazze della femminile, recando un gran velo trasparente di cui si avvolgono, disposte in forma di candida rosa, e in controluce, nude, levano le mani mostrando di profilo i loro seni virginali. L'ora è venuta. Apparirà alla fine di questa radiosa apocalisse Lila. Come sarà? Tremo e anticipo. Apparirà una fanciulla di 16 anni, bella come una rosa che si schiude in tutta la freschezza ai primi raggi di un bel mattino, rugiadoso, una lunga veste cerulea sormontata dalla cintura fino al ginocchio da una reticella d'argento, imiterà il colore delle sue pupille, ben lucida al pareggiare l'etereo azzurrino, il molle languido splendore di quelle, e sarà sommersa dal diffuso volume delle chiome bionde, morbide, lucenti, frenate soltanto da una corona di fiori. Sarà una creatura di 18 anni, dalla bianchezza d'afana, incarnato che si anima di una sfumatura rosata, prendendo intorno agli occhi un pallido riflesso d'acqua marina, lasciando intravedere sulla fronte le tempie piccole vene azzurrine. I suoi fini capelli biondi cadranno lungo la gota, i suoi occhi di un azzurro tenero sembreranno sospesi in un che di umido e scintillante. Il suo sorriso sarà quello di una bambina, ma quando ella diventa seria, una ruga tenue e vibrante le segnerà da ambo i lati le labbra. Sarà una fanciulla di 17 anni, snella ed elegante, della vita
così sottile che una sola mano basterebbe per circondarla, della pelle come un fiore appena sbocciato, con una capigliatura che le scende in pittoresco disordine, come una pioggia d'oro sul bianco corsetto che le copre il seno, una fronte ardita dominerà nel suo viso dall'ovale perfetto alla carnagione, avrà la bianchezza opaca, la freschezza vellutata di un petalo di camelia appena illuminato da un raggio di sole, la pupilla nera e brillante lascerà scorgere appena i due angoli delle palpebre frangiate di lunghe ciglia, la trasparenza azzurrina del globo oculare. No, la sua tunica audacemente aperta di lato, le braccia nude, le ombre misteriose indovinate sotto i veli, lentamente si slaccerà qualcosa sotto i capelli e a un tratto le lunghe sete che l'avvolgono come un sudario cadranno a terra. Il mio sguardo percorrerà tutto il suo corpo, coperto soltanto da un'attillata veste bianca, cinta alla vita da un serpente d'oro con due teste, mentre ella tiene le braccia incrociate sul seno. Diventerò folle per le sue forme androgine, per quelle sue carni bianche come il midollo del sambu, quella sua bocca dalle labbra da preda, quel nastro azzurro proprio sotto il mento, angelo da messale, vestito da vergine folle per opera di un miniatore perverso. Sul suo petto piatto i seni piccoli ma precisi si ergeranno distinti acuti, la linea della vita si allargherà un poco alle anche, si perderà nelle gambe troppo lunghe di un'Eva di Luca di Leida, gli occhi verdi dallo sguardo ambiguo, la bocca grande, il sorriso inquietante, i capelli dalla flavescenza di oro vecchio, tutta la testa smentirà l'innocenza del corpo, chimera ardente, sforzo supremo dell'arte della voluttà, mostro fascinoso, si svelerà in tutto il suo splendore segreto, dalle losanghe di lapislazzuli partiranno arabeschi e su intarsi di madreperla scivoleranno luci d'arcobaleno e fuochi di prisma, sarà da come la Edi Josiane, e l'ardore della danza i veli si scioglieranno, i broccati cadranno, sarà vestita solo di oreficeria, di luci, di minerali, una gorgiera le serrerà la vita come un corsaletto e superbo fermaglio e un gioiello meraviglioso dardeggerà i suoi lampi nella divisione dei seni, alle anche sarà cinta da una fascia che nasconde la parte superiore delle cosce su cui batte un gigantesco pendente versando un fiume di carbonchi e di smeraldi, sul suo corpo ormai nudo il ventre si inarcherà inciso da un ombelico la cui fossa sembrerà un sigillo di onice dai toni lattiginosi, sotto le luci ardenti che si radiranno intorno alla sua testa tutte le molature delle gemme si infiammeranno, le pietre si animeranno disegnando il suo corpo con tratti incandescenti, la pungeranno al collo, alle gambe, alle braccia con punte di fuoco, vermiglie come braci, violacee come getti di gas, azzurre come fiamme di alcol, bianche come raggi di stelle, ma apparirà pregandomi di flagellarla tenendo tra le mani un cilicio d'abbadessa, sette cordicelle di seta di sprezzo dei sette peccati capitali, sette nodi ogni corda per i sette modi di cadere in peccato mortale, le rose saranno le gocce di sangue che fioriranno dalla sua carne, sarà sottile come un cero del tempio, l'occhio trafitto da spada d'amore, io in silenzio vorrò deporre sul rogo il mio cuore, vorrò che più pallida dell'alba dell'inverno, più bianca che cera, le mani raccolte sul suo petto liscio, si tenga stata nella sua veste rossa del sangue dei cuori morti sanguinando per lei. No, da quale cattiva letteratura mi sto facendo sedurre? Non sono più un adolescente pruriginoso. La vorrei semplice com'era, come l'avevo amata allora, solo un volto su una giacca gialla. Vorrei la più bella che io abbia mai saputo concepire, ma non la bellissima su cui altri si sono smarriti. Mi basterebbe anche gracile malata, come deve essere stata nei suoi ultimi giorni in Brasile, e le direi ancora: tu sei la più bella delle creature, io non cederei i tuoi occhi battuti e il tuo pallore per la bellezza degli angeli del cielo. La vedrai vedere sorgere in mezzo alla corrente, sola e immobile, mentre guarda verso il mare, creatura trasformata per incanto in un bizzarro e bell'uccello marino, le lunghe gambe nude, sottili, delicate come quelle di un airone, e senza turbarla col mio desiderio la lascerei nella sua distanza di principessa lontana. Non so se sia la misteriosa fiamma della regina Loana che sta ardendo nei miei lobi incartapecoriti, se un qualche lisir stia tentando di lavare i fogli bruniti della mia memoria di carta, ancora affetti da molte gore che rendono illeggibili quella parte del testo che ancora mi sfugge, o se sei io che cerco di spingere i miei nervi a uno sforzo insopportabile. Se in questo stato potessi tremare, tremerei. All'interno mi sento sballottato come se fuori galleggiassi in un mare in burrasca, ma è al tempo stesso come l'annuncio di un orgasmo. Nel mio cervello i corpi cavernosi si riempiono di sangue. Qualcosa sta per esplodere o per sbocciare. Ora, come quel giorno nell'androne, sto finalmente per vedere Lila, che scenderà ancora pudica e maliziosa nel suo grembiolino nero, bella qual sole, bianca come la luna,
agile e ignara di essere il centro, l'ombelico del mondo. Ne vedrò il volto aggraziato, il naso ben disegnato, la bocca che mostrerà appena appena i due incisivi superiori. Lei, coniglio d'angora, gatta matù, che miagola appena scuotendo il pelo morbido, colomba, ermellino, scoiattolo. Scenderà come la prima brina e mi vedrà e tenderà leggermente la mano, senza invitarmi, ma per impedire che io fuga ancora una volta. Finalmente saprò come recitare all'infinito la scena finale del mio Cyrano. Saprò che cosa ho cercato per tutta la vita, da Paola a Sibilla, e mi sarò ricongiunto, sarò in pace. Attento, non dovrò chiedere ancora una volta, abita qui Vanzetti, finalmente dovrò cogliere l'occasione. Ma un leggero fumifugium color topo si sta diffondendo al sommo della scalinata, velando l'entrata. Sento una folata di freddo. Alzo gli occhi. Perché il sole si sta facendo nero? Umberto Eco ha letto dalla misteriosa fiamma della regina Loana, editore Bompiani, in occasione della Milanesiana Letteratura, Musica, Cinema 2004.